cari fratelli e sorelle, tanto amati dal Signore, pace e bene a tutti voi, da parte del Signore Gesù. Diciamo insieme, sono lodati i Sacri Cuori di Gesù, di Maria di Giuseppe, ora e sempre. Ecco la parola di vita per oggi. Con la misura con cui misurate, sarà misurato a voi in cambio. Quando perdono al fratello, è come se dessi al Padre il permesso di perdonare a me. Com'è bello essere misericordiosi e trovarsi già nelle braccia del Padre Celeste. Ti rendiamo grazie, Signore Gesù Cristo, perché il tuo perdono ci dà la vita e concedici che sappiamo amarci come tu hai amato noi. Ed ora accogli con fede la benedizione del Signore. Nella Divina Volontà, benedico il tuo spirito, l'anima e il corpo, benedico la mente, il cuore e la volontà. Benedico tutto ciò che ti circonda, il fuoco, dare l'acqua per purificarle. Benedico il cibo perché sia per te come nutrimento sano per il corpo e la mente. Benedico le medicine che prenderai come dalle mani di Dio per darti salute. Benedico la casa, la famiglia e i figli. Benedico i tuoi cari vivi e defunti, la macchina, il posto di lavoro e la scuola anche online. Ti benedico per aiutarti, ti benedico per difenderti, ti benedico per consolarti e perdonarti, ti benedico per farti santo. Questa benedizione nel nome del Padre comunica in prima nella tua volontà il sigillo della sua potenza, restituendo la sovrana di tutto. Nel nome del Figlio Gesù comunica in prima nel tuo intelletto il sigillo della sua sapienza. Nel nome dello Spirito Santo comunichi in prima nella tua memoria il sigillo del suo amore. Ti siano restituite le forze dell'anima e del corpo. Sii risanato da ogni infermità spirituale e corporale. E arricchita e abbellita di ogni bene e virtù sia la tua anima. E per intercessione, beata sempre Vergine Maria, Madre e Regina della Divina Volontà, ti benedica Dio Onnipotente, il Padre, e il Figlio e lo Spirito Santo. Lodiamo il Signore perché è buono, eterna, infinita, meravigliosa è la sua misericordia per noi. Ed ora ascolta Gesù, che parla al tuo cuore e ti dice: anima cara, sapete che la vostra felicità sono io, ma pochi lo comprendono. Oh figlia cara, crea continuamente in te l'atmosfera dell'amore. Io voglio vivere sempre in voi. Cari fratelli e sorelle, a tutti voi, pace e felicità nella Divina Volontà. Fiat semper, Ave Maria, prega per noi.